Radio Taxi, 1987. Radio Taxi, 1987. 2-0-2, 2-0-2, puntini sospensivi, 2-0-2, 2-0-2, puntini sospensivi, 20 febbraio pesci, 20 febbraio pesci, ascendente toro, ascendente toro, Salerno, Salerno, na qui, qui, na qui, qui. Vicolo Pacini 9, vicolo Pacini 9, na qui, qui, na qui, qui. Angolo Sant'Andrea, centro storico, centro storico, na qui, qui, na qui, qui. Nome, bianca, bianca, bianca è un aggettivo, aggettivo sostantivato, sostantivato in astratto. Bianca, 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 in colore, in sapore, in odore. Asilo, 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 so già già lo so, asilo, so già asilo, so, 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 so via Pio undicesimo, via Pio undicesimo, numero undici, via Pio undicesimo, numero undici, Pio, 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 Io, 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 scuola elementare italiana piccola italiana piccola italiana anni 15 anni 15 15 15 15 15 siamo ci siamo 15 siamo menarca menarca 15 anni 15 anni primo bacio primo bacio assaggio saggio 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 ginico ginico saggio saggio primo bacio assaggio è insapore è insapore insapore ma mi sballa il cuore ma mi sballa il cuore è insapore ma mi sballa il cuore è insapore ma mi sballi il cuore è insapore ma mi sballa il cuore è insapore è insapore ma mi sballa il cuore ma mi sballa il cuore 02 02 02 dot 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 to 02 02 02 dot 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 20th of februari pisces 20th of february pisces ascendant taurus ascendant taurus sal alloc though i was born here here i was born here here Vicolo Pacini 9, Vicolo Pacini 9, I was born here, here, I was born here, here, at the corner of Santa Andrea, at the corner of Santa Andrea, historic center, historic center, I was born here, here, I was born here, here, name, Bianca, white, white is an adjective, adjective used as a noun, as a noun in the abstraction, white, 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 colorless, flavorless, odorless, daycare, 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 yes, I do care, I do care, daycare, I do care, daycare, I do care, I do, I do, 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 you know, no, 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 six, you are, six years, six years, Via Pio, via Pio, via Pius XI, via Pius XI, via Pius XI, via Pius XI, number XI, via Pius XI, number XI, Pius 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 scuola inoletta italiana l'età italiana 15 anni 15 anni l'ultima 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 l'unica l'ultima first kiss the first kiss Oh try it out try it Gymnasca straight Gymnasca Non si in un caso, un caso sper귀osa, ma farà il mio сердito si può crescere la Parola. Ma farà il suono.. Ma farà il suono! Donna Dado, 1974 Woman Dies, 1974 Sei mia Sei donna Sei sesso Sei madre Sei vergine Sei prostituta Sei, sei, sei Donna Dado Six, you are mine Six, you are woman Six, you are sex Six, you are mother Six, you are virgin Six, you are prostitute Six, six, six You are woman dies E io non te la do 1976 And I won't give it to you 1976 E io non te la do Non te la do per vinta Non te la do per vinca viola dei tuoi pensieri Tu mi pensi Tu la pensi Tu ti penti Tu mi menti Tu, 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 tu E io non te la do Non te la do per vinta Non te la do per vinca viola dei tuoi pensieri And I won't give it to you I won't concede I won't allow you to seize the periwinkle pensi of your thoughts You think about me You think about it You regret it You lie to me You too, you too You too, you too You too You too And I won't give it to you I won't concede I won't allow you to seize the periwinkle pensi of your thoughts Poesia muta 1976 Mute poem 1976 Non uscire di casa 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 La minestra è salata Il bottone manca al bottone Zitta tu non parlare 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 non parlare non parlare non parlare non parlare io penso ma non parlo io leggo ma non parlo io scrivo ma non parlo io studio ma non parlo io cammino ma non parlo io aspetto ma non parlo io rifletto ma non parlo, io lavoro ma non parlo, io soffro ma non parlo, io sogno ma non parlo, io muoio ma non parlo. Perché ti chiami Tommaso? A che serve camminare quando i nostri passi non lasciano il segno? Perché ti chiami Tommaso? Il mio nome è un segno, il mio segno è un gesto, il mio gesto è un pensiero, il mio pensiero è un angolo, il mio angolo è la speranza. Perché scrivi? A che vale lasciare dei segni quando i nostri passi non camminano? Perché scrivi? Io non scrivo soltanto, penso, io non penso soltanto, agisco, io non agisco soltanto, modifico, io non modifico soltanto, sovverto, io non sovverto soltanto, riscaldo, io non riscaldo soltanto, vivo, io non vivo soltanto, esco dalla casa. Do not leave the house, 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 do not leave the house. The soup is salty, the button, the button is missing. Shut up you, do not speak, shut up you, I think, but I do not speak. I read, but I do not speak. I write, but I do not speak. I study, but I do not speak. I walk, but I do not speak. I reflect, but I do not speak. I wait, but I do not speak. I work, but I do not speak. I suffer, but I do not speak. I dream, but I do not speak. I die, but I do not speak. Why is your name Tommaso? What is the point of walking when our steps leave no trace? What is your name Tommaso? My name is a trace. My trace is a gesture. My gesture is a thought. My thought is a corner. My corner is hope. Why do you write? What is the point of leaving a trace if our steps do not walk? Why do you write? I do not just write. I think. I do not just think. I act. I do not just act. I modify. I do not just modify. I subvert. I do not just subvert. I warm up. I do not just warm up. I leave. I do not just leave. I leave the house. I leave. Lilith 1979. Lilith 1979. Io sono lì, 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 lì. Io sono Lilith. Sono co Eva e non con Eva. Da Damo ad Amo io passo. Manufatto argilloso, alito arioso. Io sono terra, aria, fuoco. Terra invasata, aria stagnata, fuoco ingabbiato. No! Nei boschi, sopra il mare, dentro il cielo, vivo, vivendo. Io sono lì, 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 lì. Io sono libera. Io sono Lilith. I am lì, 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 lì. Io sono Lilith. Io sono co-evil, che significa contemporanea, e non con Eva. From Adam to Love and Lure, I pass. Clay, hay, artefact. Breathy air. I am earth, air, fire. Potted earth, stagnant air, caged fire. No! In the woods, above the sea, inside the sky, I live, living. I am lì, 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 lì. I am Lilith. Penelope, 1979 To Penelope, 1979 Un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, lascio cadere un punto, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, navigo dentro il tempo, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, scivolo sui ricordi, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio. un filo dritto ed uno rovescio, inciampo nei pensieri, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, cado nell'illusione, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, soffoco la speranza, ed a cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, soffio parole amare, E da cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, impreco nella ragione, e da cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, degusto la vendetta. E da cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, brancolo nella nebbia, e da cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, voglio tornare a vivere, e da cavallo un filo dritto ed uno rovescio, un filo dritto ed uno rovescio, perdo l'ultimo treno. E da cavallo un filo dritto ed uno rovescio. Ventolo, bandiera bianca. E da cavallo un filo dritto ed uno rovescio. Faccio finta di niente. E da cavallo un filo dritto ed uno rovescio. Un filo dritto ed uno rovescio. 어가 a scuola stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I trip on my thoughts and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I fall into the illusion and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I suffocate hope and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I hiss bitter words and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I curse, reason, and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I savor revenge and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I fumble in the fog and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I want to live again and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I miss the last train and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. And I wave a white flag and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. I pretend it's nothing and slip a stitch, stitch, one, purl, one, stitch, one, purl, one. Happy birthday, Mr. President, happy birthday to you. Marilyn, 1979, Marilyn, 1979. Ero bella, ero giovane e forte e sono morta, sotto un arco di sughero nascosto la mia inquietudine. Ero sana, ero giovane e forte e sono morta, ho rubato nelle chiese il vino per ubriacarmi. Ero dolce, ero giovane e forte e sono morta, il sole caduto rapido con frattura tripla. Ero bionda, ero giovane e forte e sono morta, ho disteso le mie membra nei prati di colore verde metallico. Ero donna, ero giovane e forte e sono morta, ho vissuto in un castello con un pozzo senza acqua. Ero sola, ero giovane e forte e sono morta. Per il mio trigesimo voglio tutti sul banco di famiglia. Ero bella, ero giovane, ero forte, ero sana, ero dolce, ero bionda, ero donna. Ero sola e sono morta. I was beautiful, I was young and strong and I died. Under a notch of cork I hid my worries. I was healthy, I was young and strong and I died. I stretched out my limbs on longs of a green. I was beautiful, I was beautiful, I was beautiful, I was beautiful, I was young and strong and I died. For my 30th day's death anniversary, I want everyone on the family bench. I was beautiful, I was strong, I was young, I was healthy, I was sweet, I was blonde, I was woman. I was alone and I died. Madre lupo o la cantata di Cappuccetto Rosso, 1980, Mother Wolf or Little Red Riding Hood Song, 1980. Non andare nel bosco, non andare nel bosco, non andare nel bosco, non andare, non parlare a nessuno, non parlare a nessuno, non parlare a nessuno, non parlare. Non raccogliere i fiori, non guardare la gente, non andare, non parlare, non guardare, non sognare, non pensare, non agire, non vivere, non poter neanche morire, non morire, non morire. Ritornare, ritornare nella pancia, nella pancia di quel lupo, madre lupo, madre lupo, madre lupo, madre lupo. Do not go into the woods, do not go into the woods, do not go. Do not talk to anyone, do not talk to anyone, do not talk to anyone, do not talk. Do not pick up flowers, do not pick flowers, do not pick flowers, do not pick. Do not look at people, do not look at people, do not look at people, do not look, do not go, do not speak, do not look, do not dream, do not live, do not think, do not act, do not live, do not live, do not even think. You can die. Do not die. Do not die. Return. Return into the belly, into the belly of that wolf. Mother wolf, mother wolf, mother wolf, mother wolf. Sogno-gnor, 1999. Sogno-gnor, 1999. Sogno-gnor, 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 gnor, gnor. Questo mondo che ha il maschile, trasformarsi al femminile, ile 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 re. Sogno-gnor, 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 gnor, gnor, gnor. Che nel torrido cortile suoni voce più gentile, ile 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 re. Sogno-gnor, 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 gnor, gnor. Che la gente biecheville ridiventi più civile, ile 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 re. Sogno-gnor, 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 gnor, gnor, gnor. Grandi cuori sensabile per un mondo al femminile, ile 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 re. Sogno-gnor, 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 gnor, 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 gnor. Ilere! Day and night, day and night, day and night, I dream, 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 that this world that is masculine turns into feminine, hishi, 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 hishi's king. Day and night, day and night, day and night, I dream, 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 that in torrid courtyards more gentle voices may resound, hishi, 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 hishi's king. Day and night, day and night, day and night, I dream, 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 that people grim and vile may be civil once again, hishi, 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 hishi's king. Day e Noita day and night I dream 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 great hearts That'll have no anger for a world. That's Fantômian Hissi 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 kshirts Day and night day and night day and night I dream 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 of a world that is more gentle of a world that is more SEVEL Of a world that has no anger of a world that's Ziemin I mean, he, she, he, she, he, she, he, she, he, she, she, he, she's king. Utero di sirena, 2016. Mermaid Uterus, 2016. Mermaid Utero. Mermaid Utero. Mermaid Utero. Ore tu, ore tu, ore tu, tu, tu. Ero sirena e voce. Occhi, mani, bocca, niente sorriso. Seno, ombelico, coda. Spinosa e fredda. Utero, insabbiato, sparito, rubato. Utero, Utero, Uto, Uto, Utero. Ore tu, ore tu, ore tu, tu, tu. Ero sirena senza voce, umile, morbida, silenziosa, beffata, monita, sottomessa, tradita, malpagata, declassata, picchiata. Utero, Utero, Uto, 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 ore tu, ore tu, tu, tu. Sono sirena e voce, con Utero, poesia, un filo di follia. Il mio corpo è mio, lo gestisco io. Ero Utero a ore fino a ieri. Ora lo do in affitto a donne forti e battagliere. Lo schiamazzo in coro con la sirena del pompiere. Utero, Utero, Uto, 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 ore tu, ore tu, ore tu, tu, tu. Utero, Utero, Uto, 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 utero. Uto, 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 Uto Disappeared. Stolen. Uterus. Uterus. Ute. Ute. Uterus. Ours you. Ours you. Ours you. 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 I was a mermaid without a voice. Humble, soft, silenced. Mocked, admonished, subdued, betrayed, downgraded, underpaid, beaten up. Uterus. Uterus. Ute. Ute. Uterus. Ours you. Ours you. Ours you. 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 I am a mermaid and a voice. With uterus, poetry, and a hint of folly. My body belongs to me, so let me be free. My body belongs to me, so let me be free. I was a uterus by the hour until yesterday. Now I rent it to women who are bold and strong. And I honk it in chorus with the firefight man's siren. Uterus. Uterus. Ute. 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 Uterus. Ute. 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 Ute 1976. Io sono una carta. Io sono una carta quadrettini. Io sono una carta colorata. Io sono una carta velina. Io sono una carta strappata. Io sono una carta assorbente. Io sono una carta vetrata. Io sono una carta opaca. Io sono una carta perforata. Io sono una carta trasparente. Io sono una carta piegata. Io sono una carta semplice. Io sono una carta bollata. Io sono una carta da imballaggio. Io sono una carta da lettere, io sono una carta da apparato, io sono una carta, io sono un cartone, un cartoncino, una cartuccia e va, sparata, BOOM! Io sono una pista di facebook, sono una farta del squirrel, sono una pista di www.mostell absolute chiusi, sono una pista di fa, poi sono una pista diää, sono una pista di foncino, sono una pista di un poato di paper, I am a piece of perforated paper. I am a piece of transparent paper. I am a piece of folded paper. I am a piece of simple paper. I am a piece of stamped paper. I am a piece of packing paper. I am a piece of writing paper. I am a piece of wallpaper. I am a piece of paper. I am a paperboard, a cardboard, a cartridge, and it must be fired. Boom! Thank you. Grazie a tutti